Fondazione Radio Magica Onlus presenta Il porto di Aquileia. Piba è dritto in piedi sulla prua della nave del padre e fiuta nell'aria un odore nuovo, diverso da quello del legno di cedro con cui la nave è stata costruita un anno fa, diverso anche da quello delle spezie e dai profumi di cui il largo ventre della nave è pieno. Un odore strano, non del tutto piacevole. Piba corre dal padre, che è al timone. Il vento è calato. La grande vela quadra è stata raccolta. La nave procede lenta, spinta dai rematori. Padre, che odore è quello che si sente? Odore di laguna, figliuolo. Stiamo arrivando ad Aquileia. Piba guarda avanti, alzandosi in punta di piedi. Non vedo nessun porto, padre. Presto lo vedrai. Spinta dai remi, la nave lascia il mare aperto e si inoltra nell'acqua piatta della laguna, lungo un canale segnato sulle rive da alti pali neri. Poi il canale si stringe, è un fiume ormai. La nave risale, vincendo senza sforzo la placida corrente. Uccelli di laguna si alzano in volo al rumore cadenzato dei remi. A settentrione, Piba comincia a vedere. Prima, sopra il verde delle rive, la grande mole di un anfiteatro e di fronte una gigantesca villa imperiale. Poi un alto muraglione di mattoni rossi, largo 300 passi. Dopo che la nave ha curvato un'ultima volta, vede una lunga banchina di pietra chiara con accostate 7 navi. Alcune sono navi siriane, come la sua, altre egiziane, altre di tipo sconosciuto. Tutte scaricano merci con l'aiuto di uomini dalla pelle chiara e di macchine che sporgono dalla banchina. La nave scivola lungo il fiume per portarsi più avanti, dove c'è un posto libero. La accompagnano, camminando sulla banchina, 4 uomini vestiti con tuniche che Piba non ha mai visto prima, perché questo è il suo primo viaggio in Occidente. Chi sono, padre? I mercanti aquileiesi che hanno comprato la nostra merce, figlio. Scivolando lungo il porto, Piba ascolta parole dette e gridate in lingue che non ha mai ascoltato. E quanto agli odori, ora ne ha decine che gli arrivano alle narici, così forti da fargli girare la testa. Un grosso vaso sta per essere caricato su un carro, legato male, cade e si rompe fra le grida arrabbiate degli uomini. Si sparge nell'aria acuto profumo di vino speziato. Piba lo conosce, perché anche suo padre lo beve quando, nelle feste a Sidone, brinda a Marquot, dio delle danze. Tre bambini, con leggeri sandali ai piedi, corrono sulla banchina, gridando e salutando. Piba alza la mano, impacciato, e risponde al saluto. Fondazione Radio Magica Onlus ha presentato
Il porto di Aquileia. Porto costruito sulle sponde del fiume Natissa circa 2000 anni fa. Fu tra i 10 porti più grandi dell'impero romano. Oggi sito archeologico. Aquileia. Tutti i racconti del progetto Smart Radio sono disponibili sul sito www.radiomagica.org.